Torniamo alla musica con un bolero famosissimo, è quello di Ravel, che sarà eseguito alle tastiere da Marinella Barile, Antonia Calvello, Maria Rosaria Imperiale, Vincenzo Maiorano, Antonio Pasculli, Marina Renna e Antonella Spigonardo. Poi ci sarà ancora in occasione di questo bolero di Ravel magnifico che tutti conosceremo sicuramente, una coreografia che è stata curata dal signor Lino Cavallo e ci sarà una ballerina il cui nome è Mariella Rana, il bolero di Ravel. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.